Abbiamo fatto l'entrio Ma qua, abbiamo avanzato il letto Ma mai? Non lo so Che è successo? Ieri sera era occupato Non c'è più Adesso perché non siamo andati a cibo Infatti io ero a che se ne sono andato Andiamo? Ah Stasera tutta vita Lugini la bella vita Dove andiamo stasera? Dai a Mauro